Un bambino gioca con i suoi amici, una madre gioca con il suo bambino, il tempo gioca con la vita ed io gioco con i miei pensieri, spesso su di te. Un bambino perde i suoi amici quando diventa grande, una madre perde il suo figlio quando diventa più grande, il tempo perde il suo valore quando viene perso ed io perdo me stessa quando non ti trovo più. Un uomo è felice quando trova un vero amico, una madre è felice quando ritrova suo figlio, il tempo è felice quando si vive intensamente ed io sono felice quando ti ricordi di me. Un uomo muore e lascia un amico con un ricordo, una madre muore e lascia un figlio con un ricordo, il tempo non muore mai ma lascia troppi ricordi e quando io morirò lascerò il mio amore come un ricordo per te.